Oltre 200 spettatori hanno preso parte a In Coro per il concerto di beneficenza in favore delle popolazioni colpite dal sisma, organizzato dalla Cappella Musicale del Duomo di Fano in collaborazione con il Comune e la Fondazione Cassa di Risparmio di Fano. Tanti cori del territorio che non hanno voluto mancare a questo importante appuntamento con la solidarietà, dalla Cappella Musicale del Duomo al coro gregoriano di Santa Maria del Suffraggio, dal coro jubilate di San Lorenzo in Campo al Gospel Slave Song di Cucurano. Durante la serata sono stati raccolti 1.978 euro che saranno versati sul conto corrente del Comune aperto insieme alla protezione civile a favore dei terremutati. Sulla scia di questa lodevole iniziativa anche il coro polifonico malatestiano impegnato questa settimana nella rassegna internazionale ha annunciato una raccolta fondi per le popolazioni colpite dal sisma.